Marlon, testimonial del nuovo profumo Diesel. Siamo da Sephora. Ciao Marlon, nice to meet you. Ciao, Lucio, un piacere. Marlon, ci puoi raccontare com'è stato scattare la campagna Diesel del nuovo profumo? Come puoi fare questa campagna Diesel per una nuova fragranza? Come fu l'esperienza? Ah, sono molto bacana, il kit era super legal. Foi um trabalho super natural, foi acontecendo, foi super engraçado o trabalho. A Marlois, a outra modelo, uma menina super querida, o fotógrafo que já tinha trabalhado antes e tudo. Então foi incrível fazer o trabalho. É stato assolutamente ottimo tutto, l'esperienza come se scorresse da sola, bellissimo il rapporto con Terry Richardson, bellissimo il rapporto anche con la modella Marlon, per cui tutto è stato molto spontaneo, molto piacevole. Senti, hai sfilato sulle passerelle di Milano Moda Uomo, ora sei in corsa per tornare a Parigi, che esperienza è la Milano Moda Uomo, le passerelle milanesi? Milano Moda Uomo, a passerella da qui a Milano, come fu l'esperienza? Ah não, eu já, na verdade, essa temporada eu não vim para fazer a semana de moda, vim fazer um trabalho aqui e acabei ficando para alguns desfiles. E na verdade eu fiz outras temporadas aqui, né? E pô, sempre é incrível, a cidade é super acolhedora, os shows são super bacanas, então sempre é muito incrível vir fazer o show. Quest'ultima volta in realtà non ha partecipato, era qui per un'altra cosa e alla fine ha preso parte a qualche evento, sfilata, ma non era proprio coinvolto, ma in precedenza sì lo è stato ed è sempre un'esperienza bellissima, la città è super accogliente, le persone meravigliose, quindi per lui è sempre un piacere venire qua. Senti, noi siamo dei blogger, volevamo sapere che tipo di rapporto hai con internet, se leggi blog e usi social network. Então, eu sou bloggers, mi gostaria di sapere qual è il seu relacionamento con internet, se você lê bloggers e o social network, che você faz com Facebook e con social network. Então, na verdade, eu sou meio cabeçudo, não sou muito da internet, claro, uso e tudo mais. Eu não conheço muitos blogs, eu sou um menino que fica ali procurando muito saber das coisas, mas eu acho que tem uma relação normal. Dice que é uma relação, diciamo, intermedia, nel senso que não é um appassionato, um utente assíduo de internet, anche per i ritmi di lavoro, quindi não conosce dei blog in particolare, ma insomma ha una relazione con internet buona e così che crescerà. Grazie Marlon, ciao. Grazie a te. Ciao.